Grazie a tutti. Vittoria? Amore, ho appena visto non ti sei fatta niente. Amore, sei tragica. Ma non ti sei fatta niente. No, vieni qua. Come se vedi, se ti chiede a papà? Io. Ma se ti chiede a papà? Chi è io? Vittoria. Vai, scappa, scappa. Scappa, scappa, scappa. Scappa, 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 scappa.